Nel corso del Consiglio Comunale di Portogruaro, tenutosi lunedì 4 ottobre 2011, il consigliere di maggioranza Roberto Zanin ha letto un'interrogazione con la quale si chiedeva al sindaco Bertoncello un aggiornamento sulla situazione della nuova Pansac, un'azienda in crisi con uno stabilimento anche a Summaga di Portogruaro, dove hanno lavorato fino allo scorso anno circa un centinaio di lavoratori. Ad ascoltare tra il pubblico in sala la risposta del primo cittadino di Portogruaro, anche una delegazione di questi lavoratori, preoccupati nel vedere che la loro situazione occupazionale non stava evolvendo positivamente da mesi. Il sindaco Bertoncello, nella sua risposta, ha parlato di un incontro avvenuto in prefettura lo scorso 28 settembre, che ha visto la partecipazione della dirigenza aziendale, dei sindacati e di tutti gli enti locali interessati, comune, provincia e regione. In quell'occasione si è discusso della bozza di accordo stipulato a Roma presso il Ministero competente, accordo che non ha convinto però una organizzazione sindacale. La questione è stata allora demandata alla Regione Veneto. Nel caso in cui non emergesse una soluzione, allora il sindaco ha avvertito che si sarebbe indetto un consiglio comunale straordinario. Al termine della esposizione del sindaco, il consigliere Zanin, in base a quanto prevede il comma 12 articolo 35 del regolamento comunale, avrebbe dovuto dire solamente se era soddisfatto o insoddisfatto della risposta. Invece il consigliere ha fatto delle proprie valutazioni politiche, condivisibili tra l'altro, sottolineando come fosse necessario fare gioco di squadra all'interno della conferenza dei sindaci per far uscire al più presto i lavoratori della Pansac da questa crisi. Poi è intervenuto brevemente il consigliere d'opposizione Mascarin, anche se non aveva alcun titolo per farlo, per avvisare i lavoratori presenti in aula che la questione Pansac non poteva venire ulteriormente discussa in Consiglio perché il regolamento comunale non lo prevedeva. La precisazione voleva evidenziare il fatto che anche l'opposizione, come la maggioranza consigliare, stava a cuore la situazione precaria dei lavoratori Pansac. Poi ha chiesto di intervenire il consigliere di minoranza Alessandro Florian, ma la Presidente del Consiglio, Ivana Franceschinis, si è dimostrata questa volta inflessibile e, facendo riferimento scrupolosamente al regolamento, non ha ammesso l'intervento di Florian. Allora quest'ultimo è andato su tutte le furie, lasciandosi scappare un vaffanculo per l'atteggiamento poco duttile della Presidente nei suoi confronti, ma condiscendente nei confronti dei consiglieri Zanin e Mascarin. Ma vediamo quest'ultimo episodio registrato dalla webcam del comune di Portogruaro e poi quello documentato dalla mia videocamera. Noterete un buco nell'audio. Le interrogazioni, consigliere Florian, lei avrà modo di intervenire su questo argomento, come dice il sindaco, anche in un consiglio comunale ad hoc, per cui l'interrogazione adesso si è conclusa, passiamo oltre. Lei non ha la parola in questo momento su questo argomento, consigliere Florian. Consigliere Florian, lei usa un linguaggio veramente scurrile che non è adatto a questo consesso. Per cortesia, la smetta, non fa nessuna proposta, lei non ha la parola. Andiamo avanti, riprendiamo il nostro ordine del giorno così come preannunciato. La prima domanda è una domanda. Quindi le interrogazioni. E consigliere Florian, lei avrà
Il consigliere Florian, da vecchia volpe della politica, ha replicato alle considerazioni finali di Zanin sfruttando una successiva mozione che nulla aveva a che vedere con la questione Pansac. Di questo se ne era accorta la presidente Franceschini, ma Florian, questa volta, è riuscito abilmente a rintuzzare il richiamo di quest'ultima. Dunque, voglio iniziare con la conclusione dell'interrogazione del consigliere Zanin, dove poneva in essere i problemi che ha questa città, che hanno questi cittadini, che vedono chiusa la loro prospettiva di futuro a causa di una crisi enorme mondiale. Dunque, consigliere Zanin, io prima ero preoccupato per questi lavoratori e volevo chiedere all'amministrazione comunale un tentativo di risoluzione come fu fatto nella Milan Plus, signor Sindaco, lei se lo ricorda il Presidente, se lo ricorda il Vice Sindaco. Abbiamo invitato i dirigenti, i proprietari della Milan Plus, perché questa è l'ennesima crisi economica, a tentare una risoluzione del problema e l'abbiamo ottenuto. Abbiamo risolto la situazione. Io tentavo di dire questa cosa e sono stato, direi, maltrattato. Scusi consigliere, cosa c'entra questo con... Ma lei non interessa niente quello che io sto dicendo. Questo no, lei deve rimanere sul tema, consigliere. E il nostro regolamento lo dice. Lei deve intervenire sull'argomento. Questo è l'argomento. Io sto sull'argomento. Questo non è l'argomento. Vedrà che è l'argomento. E lei non interrompe. Io la richiamo a entrare nell'argomento. Lei non richiama nessuno, perché io sono sull'argomento. Questa è una mozione che non c'entra assolutamente niente con i problemi che ha la città, di lavoro, di disoccupazione, di economia sociale. Fa parte del tema. Scusi, lei dichiari quello che deve dichiarare sull'argomento, se no... Lo sto facendo! Sto spiegando quali sono i problemi oggi in questa città. Il pericolo del nazifascismo? Sono questi? Io di concreto, cara signora, vedo solo un foglio dell'ANPI di concreto. Tutto il resto può essere invenzione, può essere provocazione, può essere tutto. Meno che certezze. Non ci sono certezze. Ma se lei vuole che io... Lei vede, ha una deformazione professionale. Lei è un insegnante, gliel'ho detto 1000 volte. Il consigliere comunale in democrazia o in libertà di espressione di parola, poi dopo vedrà cosa le dico, deve esprimere le proprie idee e i propri sentimenti. Non può essere lei a negarli, perché devo stare sul tema. Questo è il tema, è un'introduzione, si chiama introduzione al problema.